Ma hai ucciso Ange da sola, Sampai? No, non avevo voglia di aspettare a voi Ah, va bene Sai com'è, ho lui o io E' la... Puttane, pagatemi soldi, datemi soldi, puttane Datemi cazzo di soldi Ah, quando ci curava che aveva della merda, beh, giustamente Si, va bene Ma...